Buona la prima con Nicero in vantaggio che scavalca Ivan Griff mentre ha sbagliato l'ima dei greppi, terza posizione alla corda per Mayneima S su Newman-Rendy, all'esterno onda gigante più a largo Mosè Dasol, poi Luster SF Naif B, Lampo Bibo e infine l'ima di Messa. 200 iniziali in 16 e 4, davanti onda gigante, va in pressing su Nicero e passa ed è subito attaccata da Mosè Dasol, quarto iniziale in 32 sul mio cronometro, Mosè che passa su onda, Nicero Ivan Griff, Mayneim. Mentre all'esterno risale Idolo del Nord, 47 scarso per i primi 600 metri con Mosè al comando, raggiunto da Idolo, un corda onda gigante, poi Nicero, ancora Ivan Griff, Newman-Rendy. Anzi, dietro Ivan Griff, c'è Mayneima S, poi Newman-Rendy, all'argo Luster SF, il passaggio di fronte alle tribune con Mosè al comando, Idolo che incalza lungo la corda onda gigante, poi Nicero con all'argo Ivan Griff, Ancora Mayneim e Luster SF, Newman-Rendy e Naif B, nella scia di Naif Lampo Bibo, chiude il gruppo Lima dei Greppi. Uno, 18 e 6 sul mio cronometro per i mille iniziali, mancano 800 al palo, con Mosè in vantaggio, Idolo a largo, in corda sempre onda gigante, poi Nicero e Ivan, Mayneim e Luster, Newman e Naif, quindi Lima e Lampo. 600 i metri al termine, 15 e 5 l'ultima frazione davanti di Mosè e Dasolo, Idolo sempre in pressing, in corda onda, all'argo Ivan Griff, poi Nicero, 400 i metri al termine con Mosè sempre al comando, Idolo a ridosso, onda gigante in corda, all'argo c'è Ivan Griff, a centropista lo scatto anche di Naif B, termine della curva conclusiva con Mosè al comando, Ivan che insegue di dentro, Idolo del Nord, poi onda gigante, Naif B a centropista, Mosè al comando su Idolo, poi Ivan, Naif trova il barco, anche Luster SF, le battute conclusive sul palo, Luster, Mosè, Naif, Idolo, Nicero, Luster SF trova il barco giusto, negli ultimi 100 metri, lestissimo Alessio Vannucci a approfittare del barco che si è creato per lanciare il suo Luster SF, prendere il sopravvento nel finale, ecco un primo piano di Mosè e Dasolo, un po' in crisi negli ultimi 100, ora vedremo comparire Luster SF di dentro, ecco Idolo, allora è già di galoppo Idolo, prima del palo, per vedere tutto mi era sfuggita la rottura prima del palo, Idolo del Nord, quindi Luster al primo, Mosè al secondo, la solita, sempre generosissima, Naif B al terzo, sbaglia Idolo, il quarto è per Nicero, e poi il quinto posto per Ivan Griff, Luster SF, Alessio Vannucci, i colori della scuderia Arco Iris, sul mio cronometro 236,